musica ha intorno a trasmbr spookiest out of jams che è sparte 3 andiamo al 300 stanze da fare oggi YEAH YEAH La trombettina square 8 bit Yeh yeh No, beh, sto per comitare Hang in there I don't know Posto, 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 via via Andiamo Andiamo a finire adesso Che figata, raga Oh, no, no, subito Stai male, stai male, subito No, stai male Ma cosa? Ma stai male proprio Ok, via Ancora, la bambina di The Ring È proprio lei, è The Ring È The Ring, oh mio Dio È un po' più cinese però Ma c'è sempre attaccato al culo Ma c'è sempre attaccato al culo Sì, beh, il proprio 200 stanze ce l'abbiamo Ok, ok, ok Dietro a sedere Abbiamo 50 stanze da fare con lei, attaccato al culo Ok, sì, porta, porta, porta Via, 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 via Con quanto porta bisogna più Ok, via Ancora Via, via Ci provano anche più 10% via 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 Attaccato al culo questa cosa Quando vedi una porta Cosa succede? Oh mio Dio Silent Hill Cosa stai facendo? Che figata Che figata pazzesca ragazzi No, dai Ma Dio Che figo Oh mio Dio No, dai Ma è la morte sto gioco Dai, però, non so me che stai seguendo adesso Broken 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 Yeah Yes Letto sudi, ciò Cos'è? Chi se lo frega, man? The girl wasn't Pure Pure Corriamo via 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 Proprio Silent Hill Beh Mi fa Tipo Otherworld No Cosa pensi? Cosa? Cosa hai pensato? No Vai via Ok Cosa hai pensato? Cosa hai pensato? Cosa hai pensato? Che è il manichino? Che cazzo hai? Ma no, ma hai ricordato anche Oh mio Dio È disturbante È la morte Oh mamma Siamo nel vivo del gioco ragazzi Siamo entretanto nel vivo C'è ancora questo bastardo che segue Sì, sì Eccolo lì Ma cos'è Bel? Volei capire cos'è? Sembra un infermiere di Silent Hill Ah bel è lui che ti alterò la mappa Hai capito? No, no Mio Dio Vedi E' lui che ti alterò la mappa Oh Basta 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 Via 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 Corri più veloce che puoi Cazzo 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 Ma ce la star male Ce la stare male Ce la Oh mio Dio Cazzo Cazzo Siamo neanche a metà ancora di questo livello Sì, sì C'è la forza Oh Capito Cazzo Dritto Bele la morte E la morte Sì, sì Gira Siamo a più di metà Ok, siamo a più di metà Corri Twister Ok Siamo a più di metà Posto Posto Corri Oddio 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 Ok, ok Ok, la porta La porta Dai, dai, dai Dai, dai 30 Sai che mi ricordava il mostriciato? No Ok Se non mi ricordo che cavolo di videogioco era Ma allora scusa No, noi avevamo chiamato le vagine viventi Ah, è Nightmare House 2 Nightmare House 2 Nightmare House 2 Ma è Brutto, è vero Che brutto Succede Ok Oh no, no, beh L'ultima volta c'è a morte L'ultima volta che abbiamo fatto un corridoio così lungo Oh, beh L'ultima volta Oh, posto Anche perché non c'è l'altra via Quindi in effetti Viene mia 15 stanze, almeno 15 Cioè, ci vuoi uccidere? Ci vuoi uccidere? Esatto Corri, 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 corri Corri, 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 corri Ok, ok Sette Gira e c'è la porta Gira, c'è la porta Per me l'abbiamo asseminato Perché non compare Non assicurato Sì, l'abbiamo L'abbiamo asseminato Dai, vedete Ci sta la sale Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Tranquo L'ultima L'ultima Last one Last one Amico mio Posto Cosa? Sei arrivato fin qua Eh, sì Fantastico Eh, grazie Spooky Davvero? Mi dai un regalo Per i miei progressi Oh Regalo Scartiamolo Natale, è arrivato No Puttana Maia Oh, mi do anche gli scheletri Che carini Password pumpkin Ricordatelo Pumpkin Pumpkin Potrebbe servire Ok, andiamo avanti Niente ascensore stavolta Posto D'accordo Andiamo avanti allora C'è qua questo qua Si tratta qua Sembra di no Ah, perché te ne vuoi assicurare? Lo so, bello Sto meglio Sto meglio se so che c'è qualcuno Dietro Se non c'è qualcuno dietro E paradossalmente Sto meglio se so che c'è qualcuno dietro Perché Se almeno so che c'è qualcuno So che devo correre Se so che non c'è qualcuno So che potrebbe esserci Ma magari non c'è Magari c'è Magari me è dietro Magari non me è dietro Insomma Gioca! Mi deve avere la certezza Di essere o da solo O in compagnia Ok Andiamo Stupido ragno Stupido ragno Penso che questa è la mia ultima notte Siamo a morire Non ho trovato il mio escapamento Ma è vero E' vero E' vero Questo posto E' come il mio escapamento Il mio escapamento From everything else In the end My dad is kind of romantic Ancora non sto romanticismo Kind of romantic Ok Pazzo Ah stupido cosa Andiamo Vai vai È davvero tutto troppo tranquillo Perché prima mi ha fatto 50 stanza Cardiopalmaco Sì davvero Oh è beee Oh no Fox Fox Di qua Twister Oh so Twister Che cavolo è Che soffitto Sì C'è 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 Ma è fatta bella Ma ci siamo Questo era brutto Questo era brutto Meno 10 Questo era bruttissimo Perché non era un cazzo di zucca pucciosa Era una faccia di merda Né anche un po' pucciosa Mamma mia Oddio Che brutto Siamo ormai Ancora i giochi Ci siamo Ci siamo Dai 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 meno 4 1 4 C'è paura Ogni volta Maialda Che sono fatti più frequenti E sono fa Tranquo Dio Che brutto La candela Va bene Meno 2 Meno 2 L'ultima Meno 1 La cartela E andiamo Che cosa? E' il tipo Che si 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 è suicidato Assolutamente Romantic Non vedo nulla Ok Ma hai idea di farne ancora Sì sì 50 Altre 50 Dai Bello L'amico si è suicidato Eh sì C'è il cappellino rosa? Era la pena Era un pochino La piuma Alternativo Va bene Eccolo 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 Comunque Lo vedo anche dopo nulla Il che Lascia Pensare Pumpkin Nuova area Vuol dire Nuova mostra Nuova scagarelli Sì sì Locked Locked You're not kidding Ah posto No Ah eccoci Solito giochino Perfetto No Yeah Ok Dove Gira Destra No Gira Sinistra Gira Dritto Destra Ok Gira Gira Sinistra Dritto Dritto Sinistra Sì Ciao Soliti pro Expertise Pro game Expertise Hanno cambiato il Texture È tutto più Medievale Cazzo Ok Medieval Medieval È tutto medieval Eh sì Che è tutto medieval Castello di pietra Sì ci siamo Ci siamo Mi viene male Pensare Buone Un'ora 40 Stanze Passa Fantasmino Pugioso Ok Ok Sai che non siamo entrati La parte in mezzo Lo faremo Cos'è Iluminate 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 L'ottagono Cosa cosa Si è spinto Si è spinto un occhio Che cosa Tu Beeeel Che figa Bene Zelda Questo Tu che mi dici Che mi fai Questo è lo shadow temple Di Zelda Le porte tra l'altro Sono uguali Questo è Di chiara ispirazione Zelda Shadow temple Con le Key Tiki Daba Key Un sacco di cose Un sacco di cose Oh baby We'll be old And think of all the stories That we've been told Comunque è zeldoso Perché nel tempio dell'ombra Di Zelda Per 64 C'erano i muri invisibili Che tu vedevi con la lente Della verità E le porte Erano uguali Che schia E ricalca Zelda In effetti Dungeon C'è uno C'è uno Effettivamente I dungeon Ok Tra i dungeon migliore della storia Sono quelli di Zelda Quindi Assolutamente Ah quelli è fuori dubbio Assolutamente Questo richiama lo shadow temple Di Ocarina of Time Deziosamente Non so se anche Chi di voi Magari l'ha giocato Coglie il riferimento Aspetta aspetta C'è un'altra porta Mi sembra un chiaro riferimento Di là Vieni andalino Mi piace la colonna sonora Ok Allora lì non si è primo Yeah Oddio Te l'ho detto tranquillo Tranquillo Ma l'ho qualcosa in mano Ha una chiave Aspetta ma è quello Oddio Il venditore di maschere di Zelda Questo Anche lui Sì L'espressione è quella Un po' demoniaca Ma Lui è il venditore di maschere No C'è rientro Te lo dico io Cosa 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 Oh Oddio Girati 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 Vabbè ma mi sta arando Ristorati Oddio È il venditore di maschere Di maschere di Majora's Mask Questa è mia Ah mi cagato Un applauso Che figata Ma è una figata Che figata È una cazzo Di figata Che figo Aspetta Aspetta un altro pochino Cioè Prima dungeon A tema Silent Hill Adesso a tema Zelda No ragazzi È il top Sto gioco È il top Davvero Sì ma ho capito Cosa Cosa Te l'ho detto Che ti devi girare Va bene Ma io come apro le porte È velocemente Ma è inutile Mi uccide Devo guardare Mio Dio Ah era un ago Non era una chiave Mio Dio Sono stato Un suo popazzo Mio Dio Ma che un po' Ma che cazzarola Riki Basta La tua anima Vaga in un labirinto Senza fine Intimidibile Allora Devi concludere qua Quest'episodio Perché è stato Al cardiopalma Davvero Ma io Prima con Silent Trar the ring E Silent Hill Poi Un momento di stallo Perché Non vedete Sprezzato E questo è pesissimo Cioè Il venditore di maschere Di Majoras Mask Non capisco Come scappare da lui Perché è come apre una porta Mi ara Quindi ho capito Che se lo guardo È uno di quei È tipo le statue Del Dottor Wu Non so se l'hai mai visto Sai cos'è No Sono quelle statue Che se le guardi Ti stanno ferme Se ti giri Ti arrivano d'osso Ok Quindi Esattamente devi guardarlo Per fare in modo che stia fermo Però Nel momento in cui apri la porta Ho dovuto anche ad aprirlo Di vicinare Esattamente Ma mi ha uccito lo stesso Quindi Se lo sapete come Superta cosa Ah niente Dobbiamo Aprire la porta Girati Dietro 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 No perché come apro la porta Mi colpisce Non capisco Vabbè Comunque pesissimo Pesissimo Ma bravi Per tutti Figo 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 100% Ok L'embol Strombol Zambo Uno dei migliorini Degli ultimi tempi Alla prossima Ciao